Abbiamo conosciuto operai che avevano voglia di lavorare. Abbiamo conosciuto operai che al risveglio pensavano solo al lavoro. Si alzavano la mattina, e a quale ora, cantando all'idea di andare al lavoro. Nel lavoro stava la loro gioia e la radice profonda del loro essere e la ragione stessa della loro vita. Vi era un onore incredibile del lavoro, il più bello di tutti gli onori, il più cristiano. Abbiamo conosciuto un onore del lavoro identico a quello che nel Medioevo governava le braccia e i cuori. Abbiamo conosciuto l'accuratezza, spinta sino alla perfezione, compatta nell'insieme, compatta nel più minimo dettaglio. Abbiamo conosciuto quel culto del lavoro ben fatto, perseguito e coltivato fino allo scrupolo estremo. Un tempo gli operai non erano servi, lavoravano, coltivavano un onore assoluto, come si addice a un onore. La gamba di una sedia doveva essere ben fatta, era naturale, era inteso, era un primato. Non occorreva che fosse ben fatta per il salario o in modo proporzionale al salario. Non doveva essere ben fatta per il padrone, né per gli intenditori, né per i clienti del padrone. Doveva essere ben fatta di per sé, in sé, nella sua stessa natura. Una tradizione venuta, risalita dal profondo della razza, una storia, un assoluto, un onore esigevano che quella gamba di sedia fosse ben fatta. E ogni parte della sedia che non si vedeva era lavorata con la medesima perfezione delle parti che si vedevano, secondo lo stesso principio delle cattedrali. Non si trattava di essere visti o di non essere visti, era il lavoro in sé che doveva essere ben fatto.